Benvenuti, amici miei. Da amici veniamo a te, Akenaton, perché entrambi ti amiamo. Lo so. Ricordavamo ora il nostro primo incontro nel deserto. Sì, alle var del sole. Sperai quel giorno che fosse un'alba per il mondo. Ma tu ucidesti il leone e il sangue fiottò nella sabbia. Alla violenza si oppone la violenza. Bevi, Akenaton, ai ricordi. Anche Sinue mi invita a bere? Sì. Ho bevuto la morte, Sinue? Sì, Akenaton. Così sia. Mia è la colpa. Mi hai dato quel che ti chiesi, ma sbagliai a chiedertelo. Ero debole. Mi credevo abbandonato dal mio Dio. Ma non mi ha abbandonato. Né tu l'hai ucciso come credi. Orem Bebbe cerca di ucciderlo abbattendo i suoi templi. Ma la casa di Dio è tutto il creato. Abbatti le montagne. Asciuga i mari. Strappa le stelle al cielo. E ancora non hai sfiorato Dio. Ora io vedo chiaro. Credevo che Dio fosse il disco del sole. E così l'ho raffigurato. Ma Dio è di più. Molto di più. Il sole non è che espressione del suo calore, della sua forza creativa. Dio non è un idolo, non è cosa tangibile. Ma l'autore di tutte le cose. Lo spirito benigno che abita in ogni cuore. Io sono fortunato fra gli altri uomini. Perché mi ha permesso di riconoscerlo. Stammi vicino, sinuo e amico. Non ti distingo bene. Ma non c'è dolore. Non ti ho propinato dolore. Ne conta la mia morte. Non ero più di un'ombra di cose a venire. Una voce che parlava per lui. Ma ci saranno altre voci. Più chiare della mia. Perché i cuori degli uomini non saranno chiusi per sempre. Dio è in noi tutti. E un giorno a voler suo egli parlerà con parole che non potranno essere fraintese. Gli altri mi hanno mentito, sinuo. Ma forse tu mi hai davvero amato. Dio perdona tutto, sinuo. Egli ti perdona. Poveraccio. Pazzo fino alla fine. Sacrificherò agli dèi in suo favore. Ora mi ascolteranno. Sono uno di loro. Sono l'Egitto. La tua coppa, sinuo. Bevi con me. Bevi al principio di un nuovo Egitto. Orembeb. Non bere. O non sarai né l'Egitto né altro. Hai osato. Metti la corona e vada la principessa. Rimarrà molto sorpresa perché non sei tu che aspetta. Va, non potrà rifiutarsi alla divinità. Tu hai fatto questo. Sei il faraone che vuole l'Egitto. Ma non per questo ti ho risparmiato. Non ringraziarmi per la tua vita. Ringrazia questo povero pazzo qui. Egli ci ha salvati entrambi. Salvato me. Sei pazzo anche tu? Sono il faraone. Il faraone che vuole l'Egitto è il faraone che vuole l'Egitto. Egli ci ha salvato l'Egitto.